Riprendiamo i nostri lavori. Riprendiamo i nostri lavori e ringraziamo il nostro ospite, Lucio Facchini, che ci ha raggiunti. Sapete, l'ha ripreso anche Tiziano nella sua relazione. Il 20 giugno di ogni anno ricorre la giornata mondiale del rifugiato. È una giornata importante, serve per celebrare e onorare la forza, il coraggio, la perseveranza di milioni di persone che sono costrette a lasciare la propria terra a causa di conflitti, di persecuzioni, di carestie, di eventi climatici estremi. Milioni di persone in cerca di un futuro migliore per sé e per i propri figli e che spesso, troppo spesso, subiscono violenze o torture in questa ricerca e che spesso purtroppo trovano anche la morte. Solo pochi giorni fa, lo ha già detto Tiziana, si è consumata l'ennesima tragedia del mare, la più drammatica che conosciamo. Per questa e per tutte le altre tragedie che si consumano non solo nel Mediterraneo, ma anche sulle altre rotte migratorie, come segreteria abbiamo voluto offrire a tutte e tutti voi un momento di riflessione su un fenomeno estremamente complesso e drammatico e che a volte fatichiamo ad affrontare anche con i nostri scritti e le nostre scritte. Abbiamo colto l'occasione di questa assemblea generale che si svolge solo 2 giorni dopo la giornata del rifugiato, oltre che alla vigilia di una manifestazione di sabato a Roma, sulla quale non torno perché Tiziana ci ha ben spiegato le ragioni, ma che ci vedrà insieme a molte altre associazioni della società civile per difendere i nostri diritti costituzionali. E tra questi non possiamo dimenticare il diritto di asilo, sancito dall'articolo 10 della Costituzione, messo sempre più sotto attacco da una politica migratoria esclusivamente securitaria, perseguita non solo dal nostro Paese, ma da larga parte del mondo occidentale, a partire dall'Europa. Come ci ha detto Monsignor Zuppi al nostro congresso di Rimini, è il momento di decidere cosa vogliamo fare. Un'accoglienza che crea futuro o una difesa che crea illegalità? Sappiamo cosa ha scelto questo governo e non solo il nostro. Noi invece stiamo esattamente dalla parte opposta. Vogliamo proprio una politica e un'accoglienza che crea il futuro, che contrasti quell'illegalità che nutre il lavoro povero, lo sfruttamento educativo e alimenta le disuguaglianze e la povertà. Serve per questo un lavoro anche al nostro interno, perché dobbiamo porci nella prospettiva di come le discussioni che affrontiamo anche oggi entrino nella discussione quotidiana all'interno della nostra organizzazione. Come allarghiamo la partecipazione su questo tema, che vogliamo diventi trasversale nella nostra attività di contrattazione. Serve allora continuare a far crescere e ad aggiornare continuamente la nostra conoscenza del fenomeno attraverso i dati. Proviamo a farlo con le collaborazioni che in questi anni abbiamo stretto con importanti soggetti che studiano il fenomeno migratorio, come IDOS, che pubblica il dossier sull'immigrazione, o la Fondazione Moressa, che ci supporta molte volte nell'analisi dei dati relativi alla nostra regione e che ci aiutano anche a conoscere l'evoluzione sociale e demografica del nostro Paese. Dobbiamo però imparare anche a conoscere meglio chi vogliamo rappresentare, quali sono i loro bisogni,
sono circa il 10% dei nostri iscritti, coloro che provengono da paesi terzi. Come migliorare la nostra tutela collettiva e individuale anche di questa parte di popolazione? E su questo stiamo lavorando con i nostri servizi per approfondire la conoscenza, per raccogliere dati che nei prossimi mesi vi presenteremo, per accrescere le nostre competenze, la nostra capacità di rappresentare, per far crescere la partecipazione e aumentare l'esercizio dei diritti di cittadinanza anche di chi proviene da altri paesi. Dobbiamo quindi lavorare perché i temi dell'immigrazione siano sempre più connessi con i diritti del lavoro, i diritti sociali e su come contrastare le discriminazioni grandi e piccole che spesso avvengono anche a causa delle leggi. Ma vogliamo, e questo è il motivo che ci ha spinti ad invitare il nostro ospite, approfondire le conoscenze di quali sono le politiche migratorie europee del nostro Paese e soprattutto quali sono le conseguenze che determinano per le persone. Dobbiamo alzare il nostro sguardo e vedere cosa accade ogni giorno ai nostri confini, quali barbarie si compiono quotidianamente in nome della sicurezza. La sicurezza di chi? Dei confini dell'Europa. Dobbiamo comprendere che i fondi europei e nazionali usati per garantire questi confini sono di gran lunga superiori a quelli destinati all'accoglienza. Fondi che spesso nel nostro paese vengono descritti, quelli dell'accoglienza, come sprechi o come risorse sottratte al benessere degli italiani. E dobbiamo sapere che questi fondi invece creano vantaggi per pochi e che molti di questi pochi, scusatemi il gioco di parole, sono invece gli stessi che criminalizzano l'immigrazione per continuare a lucrarci sopra. Se usassimo questi fondi per garantire canali di accesso legali, sistemi di accoglienza virtuosi, determinerebbero invece vantaggi diffusi per l'intera collettività nazionale, europea e anche dei paesi di provenienza delle persone. Continuare a affrontare un fenomeno così complesso, globale e costante nel tempo, con una visione solo emergenziale, è una scelta politica scellerata ma anche precisa. Una scelta che ci ha fatto abbandonare quelle idee di riforma che erano ad esempio alla base del sistema di accoglienza diffuso nato nel nostro paese nel 2022 e che mai è diventato veramente sistema, che aveva al centro l'idea del prendersi cura delle persone più fragili, della loro integrazione nelle comunità locali, attraverso percorsi definiti e grazie anche al fatto che la responsabilità e le funzioni amministrative di queste politiche erano in capo agli enti locali, così come avviene per qualsiasi altro cittadino di questo paese. Purtroppo invece ha prevalso la politica dei grandi centri, delle grandi segregazioni, che anche nel nostro paese, vista i recenti decreti emanati, rischiano di diventare, alcuni purtroppo già lo sono, centri di detenzione disumani, che negano diritti fondamentali delle persone, private della loro libertà senza aver commesso reati e senza che gli vengano garantiti diritti minimi di sopravvivenza. Non siamo ancora a livello di ciò che accade in Libia sulla rotta balcanica, ma la strada che abbiamo invocato purtroppo è la stessa. Lascio ora la parola a Duccio. È un giornalista, direttore della rivista Altra Economia, che insieme a Luca Rondi ha scritto il libro che oggi ci presenta e che vedete qui alle mie spalle e che ho avuto il piacere di incontrare e da ascoltare l'anno scorso al Festival di Savir di Matera e che attraverso il racconto del libro, che è più un reportage, fa emergere molte delle criticità che ho brevemente espresso. Vi ringrazio tutto e ringrazio ancora tutto e gli lascio la parola per questo approfondimento. Mi sentite? Sì. Buongiorno a tutte e a tutti e grazie davvero per questa opportunità di confronto, di incontro nell'ambito della vostra assemblea. E io, d'accordo con Silvana, starò entro la mezz'ora, giusto? E poi mi interessa naturalmente lo scambio con voi, quindi domande,
osservazioni anche critiche. Il tema è sterminato, quindi non ho alcuna pretesa di esaurirlo in mezz'ora. Tenterò, con l'aiuto e il supporto di alcune slide, di quantomeno dimostrare alcuni dati di fatto che riguardano il tema delle migrazioni forzate, appunto a ridosso del 20 giugno e della giornata mondiale del rifugiato, per poi arrivare ai cosiddetti attraversamenti irregolari delle frontiere europee, che rappresentano un po', come sapete, l'ossessione dei governi dell'Unione Europea, dobbiamo dal mio punto di vista comunque dirci trasversalmente intesi, ed è un elemento di grande sofferenza questo a livello europeo, purtroppo è quello che abbiamo osservato e che osserviamo, tra paesi e paesi, anche all'interno dello stesso paese, a seconda dell'alternanza delle politiche di governo. Quindi questa ossessione dei governi dell'Unione Europea e questa ossessione delle agenzie europee, in particolare di un'agenzia europea che si chiama Frontex, l'avrete sentita nominare tante volte, e che paradossalmente è oggi l'agenzia europea più finanziata a livello dell'Unione. Nel 2022 Frontex, che è nata nel 2005 ed è operativa dal 2006, contava un budget di 753 milioni di euro. Che cosa fa Frontex? Frontex si occupa di sorvegliare le frontiere esterne dell'Unione e di far di tutto, stipulare accordi, garantire forniture, bandire gare per effettuare servizi, eccetera, eccetera, anche come dire, costruire alleanze, così vengono presentati, con paesi terzi, presentati come paesi sicuri, con i quali sostanzialmente architettare politiche per impedire alle persone di accedere all'Unione Europea. Poi vedremo quelli che adesso magari possono sembrare affermazioni infondate, vedremo dati e fattispecie che confermano tragicamente l'impatto di queste politiche, impatto che abbiamo osservato anche, come veniva giustamente prima ricordato da Silvana, nel terribile naufragio di Pylos in Grecia, stando alle cifre attuali e alle testimonianze dei 104 superstiti, si tratterebbe di almeno 643 morti, a fronte di testimonianze che riportano un intervento sconsiderato delle guardie costiere greche che avrebbero tentato di trainare la nave partita dalle coste orientali libiche da Tobruk verso l'Italia, in uno schema non so nemmeno che tipo di parola utilizzare, deprimente, terrorizzante, preoccupante, per cui oggi il soccorso, da anni ormai, il soccorso in mare è diventato qualcosa da scaricare sulle spalle di altri. Noi come Italia l'abbiamo osservato il 26 febbraio di quest'anno con i fatti di Steccato di Cutro, la Grecia pochi mesi dopo vissa la pratica, naturalmente con profonde differenze nei fatti accaduti, però la sostanza è che in questo momento le politiche europee in questo si risolvono rispetto alle politiche sulle frontiere, alle frontiere, di gestione delle frontiere, cioè fare di tutto per impedire alle persone di accedere, anche arrivando a farli naufragare, perché questo è quello che è accaduto in Grecia. E faccio osservare, poi adesso finisco questa premessa legata più all'attualità strettissima, faccio osservare il trattamento che è stato riservato ai 104 superstiti. Cioè voi pensate, non voglio fare analogie facili con i fatti di queste ore del sottomarino, del Titanic, eccetera, eccetera. Già fatte, quindi non le rifaccio. Però dopo fatti dove avrebbero perso la vita 640 persone, i superstiti, immaginate il trauma e gli effetti, oltre che fisici, psicologici, su queste persone che sono state intelligentemente confinate e ristrette dalle polizie, dalle autorità greche, proprio al fine di impedire alle persone di avere un contatto con l'esterno e di poter raccontare i fatti accaduti. Ha fatto scalpore la fotografia dei due fratelli che si sono incontrati quando un fratello che arrivava dal nord Europa pensava che l'altro fosse morto, o il cugino, adesso non mi ricordo più, e tra i due c'erano delle sbarre e questa cosa colpisce. Questo è Grecia, è un paese membro dell'Unione Europea. E questi fatti non sono accaduti alla fine della seconda guerra mondiale, ma sono accaduti 3 giorni fa, 4 giorni fa.
Ora, fatta questa premessa volutamente provocatoria, arriviamo a fatti stranoti, arcinoti, che però dal mio punto di vista aiutano a comprendere come dire, a comprendere meglio il contesto e a capire anche la gravità delle politiche europee e italiane di questi anni. Prendiamo la lontana, è vero, il 20 giugno, a proposito di anniversari, 20 giugno, giornata mondiale del rifugiato, 2023 sono i 10 anni dal terribile naufragio di Lampedusa, dove l'Europa e l'Italia dissero mai più e attivarono le operazioni di soccorso Mare Nostrum. Poi nel libro raccontiamo tutto questo, non ve la faccio lunga. Altro anniversario significativo quest'anno, i 75 anni della Dichiarazione Universale dei Diritti dell'Uomo, che ormai non cita più nessuno, che non ne frega niente più a nessuno, ma teoricamente quella è la carta, se volete, costituzionale, che i paesi membri delle Nazioni Unite dopo il disastro della Seconda Guerra Mondiale decidono di darsi per evitare di tornare nella situazione che avevano vissuto col secondo conflitto mondiale, conflitto che, ricordo, aveva prodotto il più alto numero di rifugiati e di sfollati a livello globale, i quali si trovavano in Europa, cioè allora i rifugiati erano gli europei. Dentro la Dichiarazione Universale dei Diritti dell'Uomo delle Nazioni Unite, dopo vari preamboli, prima del diritto all'asilo, poi la nostra Costituzione nello stesso anno in qualche modo aveva già introiettato all'articolo 10,2, altro articolo totalmente dimenticato, violato, calpestato e rimosso, ma prima ancora del diritto all'asilo nella Dichiarazione Universale dei Diritti dell'Uomo, i costituenti delle Nazioni Unite scolpiscono l'articolo 13. L'articolo 13 tratta della libertà di movimento. E questo è un po' l'elefante nella stanza, di cui non si parla mai nei dibattiti sulle migrazioni, sull'asilo, sulle frontiere, no, sui respingimenti, che è un tema invece fondamentale e dal mio punto di vista è il punto di partenza. Cioè noi non possiamo approcciare il tema delle migrazioni se non ci ricordiamo che noi abbiamo scritto giustamente che è un diritto inalienabile da riconoscere a tutte le persone del pianeta è la libertà di movimento. Libertà di movimento che significa il diritto di lasciare qualsiasi paese, incluso il proprio, e di ritornare nel proprio paese. Di solito, quando uno vede questo articolo, chi soprattutto è più impeduto della propaganda di questi anni dice sì, grazie, non è che l'Europa può accogliere tutta l'Africa. Di solito questo è il controcanto. Ma arriviamo a questo tema. All'articolo 14, e non è una scelta casuale, cioè l'ordine degli articoli non è mai casuale, e lo sappiamo bene, che conosciamo bene la nostra Costituzione, all'articolo 14 abbiamo il diritto di cercare di godere in altri paesi asilo dalle persecuzioni. Chiaro? Quindi questi qua sono i punti di partenza. Dopodiché uno dice, sbagliando, perché anche come dire, da questa parte del tavolo ci siamo convinti che i migranti su scala globale siano dei poveracci, che non possano spostarsi e che vogliono venire tutti in Europa. Questo è un po' il racconto che ci siamo fatti. Io mi ci metto dentro anche io, adesso per solidarietà, d'accordo? E un po' di questo ci siamo un po' convinti. Poi uno va a vedere i dati, quindi siamo convinti che o le passiamo da uno posto all'altro, o che le migrazioni siano un fenomeno biblico, millenario, un esodo globale, non puoi fermare il vento con le mani, oppure pensiamo che nessuno ormai più si sposti, perché le frontiere sono chiuse. Poi uno va a vedere i dati delle Nazioni Unite, non di altra economia, tra l'altro Nazioni Unite che speriamo tanto che pubblichino anche per il 2022, ma c'è un po' di ritrosia, misurano ogni 2 anni lo stock di migranti internazionali a livello globale. Chi sono i migranti internazionali a livello globale? È colui che ha lasciato la propria nazione, mi direbbe qualcuno, il proprio paese, per andare in un altro paese. Quindi non è, qua dentro non ci sono gli sfollati interni. Per capirci concretamente, i cittadini pakistani che nel 2022 hanno subito la più grave inondazione della storia del pianeta nel secolo, così come i cittadini dell'Emilia Romagna, che hanno lasciato la propria casa di Conselice, ma sono rimasti in Emilia Romagna, sono rimasti in Italia. Gli sfollati interni non ci sono. C'è chi ha disegnato una dinamica migratoria da paese a paese. Le Nazioni Unite qui dentro sospendono la valutazione sulla ragione migratoria, cioè c'è dentro il rifugiato sudanese che è scappato in questi mesi per l'ennesimo abisso
del paese, è scappato in Uganda, o è scappato in Sud Sudan, o è scappato non si sa dove, così come c'è dentro mio cugino che è andato a Londra a fare il pizzaiolo, che è un migrante internazionale, da paese a paese. Quanti sono? 280 milioni nel 2020. Questo secondo me è un primo dato interessante che smonta alcuni luoghi comuni, cioè chi ci dice che la migrazione è un fenomeno, uno si immagina miliardi di persone, tutti ai bastioni dell'Europa. Poi, per dare il giusto peso alle cose, dobbiamo ricordarci che i migranti internazionali, naturalmente, stando alle cifre ufficiali, per carità di Dio, sappiamo benissimo che tutto il limite che hanno i numeri, però i numeri sono importanti, no? Se no discutiamo al bar, d'accordo? Sono meno del 4% della popolazione globale nel 2020. E uno dice, tutti i migranti internazionali, secondo voi cosa saranno? Saranno tutti africani, subsahariani, che vivono a Venezia. No? Sarebbe un po' complicato. Via Piave. Esatto, in via Piave. Lascio in sospeso questa risposta, arrivando prima al qual è il meccanismo che regola a livello globale il movimento delle persone oggi. Il meccanismo a livello globale che regola i movimenti delle persone oggi è fondamentalmente il valore del proprio passaporto. E anche questo uno dice sì, lo sappiamo. Però nel dibattito internazionale questo piccolo fatto viene totalmente rimosso e dimenticato. Cioè non ci diciamo che c'è una parte di mondo, la parte ricca, la parte occidentale prevalentemente, che va tendenzialmente dove vuole, indipendentemente dalla ragione della sua migrazione, per lavoro, per turismo, per ricongiungimenti familiari, per ragioni di asilo, quello che volete voi, va dove vuole, a fronte del fatto che c'è parte destra di questa istantanea, c'è chi per il valore del proprio passaporto ha un bassissimo numero di paesi in cui se va in ambasciata gli viene rilasciato il visto oppure non ha nemmeno l'obbligo del visto. Questa slide illustra questo. A sinistra vedete i primi 10 paesi al mondo per forza del passaporto, con il numerino affiancato oltre alla posizione in classifica, il numero di paesi entro i quali possono andare senza obbligo di visto o con visto assicurato. Pensate alle vostre biografie, alle nostre biografie. Faccio sempre il caso della Giordania. Non so quanti di voi siano stati in Giordania. Ok, chi è stato in Giordania sa, cito la Giordania perché è meta turistica piuttosto nota, il sito archeologico di Petra, eccetera, eccetera, ma chi è stato in Giordania sa che un cittadino italiano, se vuole, europeo, occidentale, chi vuole andare in Giordania, compra il visto insieme all'accesso per Petra. È una possibilità che la Giordania dà. Si chiama Jordan Pass. Capite che quindi il visto per noi è qualcosa di commerciale, cioè lo compriamo. Perché? Perché il nostro passaporto vale tanto per ragioni geopolitiche. Sappiamo che l'Italia, per fortuna, ha relazioni diplomatiche buone con la stragrande maggioranza dei paesi del globo terracqueo, sempre per citare qualcuno. Non so perché mi ha preso questa deviazione, ma vi assicuro che non ho simpatie. Per noi è un fatto commerciale per ragioni, dicevo, geopolitiche, ma soprattutto per ragioni economiche. È la ragione per cui in questa parte a sinistra non vedete gli Stati Uniti, le ragioni geopolitiche, perché gli Stati Uniti sappiamo che hanno vari problemi, per usare eufemismi, e quindi non tutti i paesi li rilasciano conclusi dal visto. D'accordo? Sulla parte destra vedete i paesi invece dove è dai quali è difficilissimo uscire per il valore infimo dei propri passaporti. Non è un caso, quindi, che nei terribili anni, 15 anni che ci siamo appena lasciati alle spalle, questo incluso, no, le nazionalità spia delle migrazioni forzate, noi ci ritroviamo queste nazionalità, direi prevalentemente. L'ultimo paese al mondo come valore del passaporto è l'Afghanistan, l'Iraq, la Siria, il Pakistan. Il Pakistan ha dichiarato più giorni di lutto nazionale per i fatti di Piros, perché la barca era piena di cittadini pakistani. Poi abbiamo lo Yemen, Somalia, sorvolo su quanti paesi di quelli che stiamo guardando siano sconvolti da guerre, disastri ambientali, eccetera, eccetera. Quindi passaporti scarsi, e questo si viene con quello che diceva Silvano prima, cioè la soluzione, peso che non c'è la soluzione, qui si schioccano le dita e il problema viene risolto naturalmente, però il tema dei canali legali di migrazione è il tema che sta in cima e che dipende da queste dinamiche. Detto questo,
torniamo alla famosa risposta: chi sono i migranti internazionali su scala globale? Sempre le Nazioni Unite ci illustrano con questo efficace grafico da dove partono i migranti internazionali in alto e dove vanno i migranti internazionali. Notizia delle notizie: i primi migranti internazionali del mondo sono cittadini europei. Dove vanno? Vanno in Europa. Se uno cerca il gradiente dei cittadini africani subsahariani, i protagonisti della sostituzione etnica che ha cambiato le società europee, perché con queste storie noi abbiamo cambiato le società europee, oltre a prendere il potere da un certo punto di vista e corrompere anche probabilmente anche un certo spirito di umanità nelle società di oggi a livello europeo, ma i protagonisti della sostituzione etnica, notizia delle notizie, pur il continente africano avendo più del doppio in termini assoluti degli abitanti dell'Europa, perché l'Africa nel 2020 contava 1 miliardo e 200 milioni di persone, bene, i cittadini africani subsahariani viaggiano meno della metà degli europei in termini assoluti, quindi vuol dire che relativamente viaggiano molto meno, e le ragioni le sappiamo perfettamente, perché viaggiare è un costo, d'accordo? E guardate che questo tema lo ritroviamo anche nelle migrazioni forzate. Spesso chi migra anche forzatamente è colui che ha una capacità reddituale più alta, a differenza di quello che ci siamo convinti che sono poveracci, senza niente. Andiamo a vedere quanto avevano pagato i naufragati di Pilos, ad esempio, per prendere quella barca, quanti voli si sarebbero potuti pagare. Però rimanendo nei cittadini subsahariani, dove vanno i cittadini subsahariani? Nella stragrande, in oltre la metà dei casi, nella regione dell'Africa subsahariana. E anche questa è una caratteristica tipica dell'immigrazione, cioè una caratteristica regionale. E lo sapete, le nostre biografie parlano, cioè noi tendenzialmente ci spostiamo dove magari condividiamo la lingua, costumi, abitudini, legami familiari, culturali, quello che volete voi. È più facile che un europeo vada in Europa, così come un cittadino africano subsahariano resti in Africa subsahariana. Capite che basterebbe questo dato per andare anche da illuminati esponenti di governo e dire forse non abbiamo capito nulla di dove ci troviamo. Però si fa fatica ad affrontare questo tema. Attenzione, inserisco un altro elemento, permettetemi questa parola forte, odioso delle politiche migratorie di questi anni, cioè il continente europeo, che si è detto che era invaso e c'era una sostituzione in corso che abbiamo visto che è totalmente falso, mentre siamo noi a viaggiare grazie ai nostri passaporti, siamo ricchi. Dall'altra parte lo stesso continente, gli stessi governi dell'Unione Europea che in questi anni hanno fatto di tutto, e quando dico di tutto intendo pagare il governo turco dal marzo del 2016 per trattenere sul proprio territorio milioni di rifugiati, in particolare rifugiati siriani, 6 miliardi di euro in prima tranche rinnovati con un accordo mai ratificato dal Parlamento europeo e che ha le proprie basi giuridiche in una dichiarazione stampa tra Consiglio europeo e governo Erdogan. Abbiamo pagato, e noi italiani ne portiamo lo stigma, le milizie mafiose libiche, in particolare dal 2017 con più forza dal memorandum, allora Presidente del Consiglio Paolo Gentiloni, Ministro dell'Interno Marco Minniti. Abbiamo pagato chiunque in Libia, gli abbiamo dato navi. Poi volevo dire una roba sulle navi perché sul vostro territorio avete un link particolare che riguarda anche i fatti di Pilos. Abbiamo dato mezzi, equipaggiamento, formazione, tutto quello che si poteva dare, per non parlare di quello che ha fatto l'Unione Europea nei Balcani. Pensate ai fatti delle polizie croate. Su alcune cose vado rapido perché immagino che avrete una sensibilità e sarete sul pezzo, però le violenze delle polizie croate, delle polizie bulgare, delle polizie ungheresi, quello che accade in Grecia, no? Quindi noi abbiamo fatto di tutto perché ci dicevamo che per venire in Europa te lo devi meritare. Non possiamo mica aprire la porta a tutti. Contestualmente però gli stessi governi dell'Unione Europea che mettevano in campo questo tipo di politiche vendevano permesso di soggiorno e cittadinanza. E uno dice no, aspetta, questo non l'ho capito, in che senso? Cioè, nell'ambito di programmi di investimento. Il Parlamento Europeo ha fatto uno studio che ha pubblicato nel 2021, marzo 2021, in cui ha fatto il bilancio dei programmi di vendita di cittadinanza e vendita di permesso di soggiorno in cambio di investimenti dei paesi europei che prevedono questi programmi. Morale, tra il 2011 e il 2019, se non mi ricordo male, sì, 132.000 persone hanno ottenuto il permesso di soggiorno o la cittadinanza
in cambio di investimenti. Quanto hanno cubato quegli investimenti complessivamente? 21,4 miliardi di euro. Se uno non è che bisogna essere proprio fortissimi in matematica, però conclude che pro capite non stiamo parlando di 2 spicci, quindi vuol dire che sono cittadini, sono personaggi facoltosi. Dubito che vi siano afghani di etnia hazara come io li ho incontrati in Bosnia ed Erzegovina nel cantone di una sana, respinti 28 volte, con bambini a seguito, bambini di 3 anni in viaggio da 2 in fuga dai talebani. Dubito. E quindi vi riporto la domanda sempre un po' provocatoriamente. Secondo voi, a chi abbiamo venduto la cittadinanza e il permesso di soggiorno? Quando uso il plurale intendo anche Italia. L'Italia ha un programma che potete trovare nel FU, Ministero dello Sviluppo Economico, oggi Ministero del Made in Italy, eccetera, eccetera, al vecchio Mise. Se voi andate sul sito del Mise e cercate il programma Investor Visa for Italy, noi abbiamo un programma che vende il permesso di soggiorno in cambio di investimenti. Investimento minimo di 2 milioni di euro. Ok? Lo fanno l'investimento lo fa il cittadino che vuole avere il permesso di soggiorno, il singolo cittadino. Naturalmente è rivolto anche per esempio a opere di mecenati, no? Cioè se tu ristrutturi su alcuni punti, perché non è che lo voglio demonizzare, però mi interessa qui il principio. Lavorando con una rivista che si chiama Economia, quello che vi voglio trasmettere è che è un gigantesco fatto di disuguaglianza economica. Viaggiano i ricchi e i ricchi se si possono pure comprare la cittadinanza. Guardate che l'Italia ha il permesso, vende il permesso di soggiorno, la Malta vende la cittadinanza, Cipro vende la cittadinanza, la Bulgaria vende la cittadinanza. La cittadinanza significa che uno diventa cittadino di quel paese, quindi cittadino europeo perché sono paesi membri, ed esercita il diritto di voto. Ok. Malta, secondo voi, a chi ha venduto la cittadinanza in questi anni? Forse poi è piccola, però la gradiente più grande che è arancione è Russia. Capite che dirlo di questi tempi? Uno sta più indietro, no? È la cattiva coscienza europea, perché fino a ieri veramente Malta fino al 24 febbraio del 2022 questo programma era assolutamente benvenuto. Se voi oggi andate a Trieste, per rimanere nello stesso giorno, che poi ovviamente la vicenda è molto diversa, vado verso la conclusione, se voi andate oggi verso Trieste, con un bel regionale da Mestre, vedete a un certo punto, quando arrivate nel Golfo, un meraviglioso yacht, 3 alberi, non so se avete visto, in rada. Quello è lo yacht A, tra l'altro dell'ennesimo artista che fa, diciamo, a libro paga, di un oligarca russo Melnichenko dei fertilizzanti. Quello yacht è stato sequestrato dalla Guardia di Finanza, tra l'altro lo paga tutta la collettività dall'inizio del conflitto, a dimostrazione che, come dire, un certo benvenuto a possedimenti, a beni, a ricchezze di quelli che oggi sono diventati impresentabili, questa dinamica la vediamo anche nelle politiche migratorie. Qual è l'ingranaggio che si infila e che spacca tutto questo meraviglioso mondo in cui i ricchi viaggiano, i ricchi si comprano la cittadinanza? Sono le migrazioni forzate. E qui arriviamo il 20 giugno. In occasione del 20 giugno l'UNHCR, l'Alto Commissariato ONU per i Rifugiati, ha pubblicato i dati aggiornati delle migrazioni forzate su scala globale. E che cosa ci dicono questi dati aggiornati? Che per l'ennesimo anno consecutivo stracciamo i record del secondo conflitto mondiale, quindi non abbiamo mai avuto un livello così alto di migranti forzati su scala globale. Quanti ne abbiamo raggiunti a fine 2022? 108 milioni. Quanti erano a fine del 21? 89 milioni. Cioè abbiamo fatto un salto di 20 milioni. In questo salto di 20 milioni la guerra in Ucraina naturalmente ha un peso molto forte. Ma capite che non è che partivamo da zero e siamo arrivati a 20 milioni. Partivamo da 89 milioni. Cioè il mondo fuori dall'Europa è in fiamme da anni. E in particolare, se voi osservate questa curva, a un certo punto la curva dal 2011 inizia a schizzare, sale fino a raddoppiare in valore assoluto, perché, per chi di voi ha buona memoria, nel 2011 inizia la guerra in Siria, che è stato uno degli eventi che maggiormente produttivo di migrazioni forzate sul scala globale. Perché sono interessanti i dati delle Nazioni Unite con tutti i limiti? Quanto tempo ancora? Ok.
scusate, mi allungo, mi dilungo, è importantissimo, questo grafico è lo stesso di prima, però segmentato per tipologia, con tutti i limiti della segmentazione su numeri così grandi. Le Nazioni Unite ci ricordano che la stragrande maggioranza dei migranti forzati su scala globale, che ne pensino gli europei e i nostri governanti, sono sfollati interni. L'esempio che vi facevo prima, il cittadino di Conselice che gli viene inondata la casa, esce da casa con Selice e va dal parente a Parma, rimane nel proprio paese. Non è un migrante internazionale, è il gradiente verde di questo grafico. Il gradiente blu sono i rifugiati, cioè coloro che hanno trovato protezione ai sensi della Convenzione di Ginevra, eccetera, eccetera, in un paese terzo. Poi abbiamo i richiedenti asilo, poi abbiamo altre persone in stato di necessità di protezione e poi abbiamo i dimenticati profughi palestinesi sotto il mandato dell'UNRWA, che è un'agenzia parallela da un certo punto di vista all'UNHCR. Perché ci interessano questi dati ancora? Primo, il più grande paese al mondo come presenza di rifugiati, sapete, essere la Turchia. E di solito quando uno guarda questo dato dice, come mai? E qui c'è la cattiva coscienza europea, cioè non è che è soltanto perché la Turchia confini con la Siria, certamente anche per questo, sicuramente anche per questo, ma soprattutto perché dal marzo del 2016, come vi dicevo prima, l'Unione Europea ha fatto di tutto per bloccare le persone in Turchia a qualsiasi costo, evitando che queste potessero entrare in Unione. Poi abbiamo l'Iran, e qui anche qua per dinamiche regionali, l'Iran confina con l'Afghanistan. Poi abbiamo la Colombia che confina con il Venezuela, la Germania, come vedete, è l'unico paese europeo della classifica, perché la Germania effettivamente in questi anni è stato l'unico paese europeo che ha accolto rifugiati in termini rilevanti, e poi abbiamo il Pakistan che confina con l'Afghanistan. Vi segnalo un dato che può sembrare burocratico, ma che conferma che questa ossessione dei paesi ricchi nell'impedire qualsiasi tipo di movimento legale colpisce anche i movimenti legali di natura umanitaria. Mi spiego. Ogni anno l'UNHCR va in giro per i campi profughi del mondo, quindi non va in Italia, non va in Germania, va in Uganda, va in Kenya, va in Turchia, va nei paesi dove c'è una presa, va in Iran, va nei paesi dove ci sono veramente i campi profughi, non i centri di accoglienza che mandano in confusione qualche politico italiano, d'accordo? E stilano una classifica di persone che in quei campi profughi non possono stare, seguendo prevalentemente dei criteri di vulnerabilità. Nel 2022 le persone che l'UNHCR in questo meccanismo di reinsediamento, che è un meccanismo casualmente volontario, un po' come l'accoglienza diffusa per i conflitti, ci pensate, il suo grande punto debole ai noi, dice ai paesi ricchi: io ho 1,5 milioni di persone che vanno reinsediate, cioè bisogna metterle su un volo delle Nazioni Unite e vanno portate in un paese ricco, Europa, Canada, Stati Uniti, veramente. Di questo 1,5 milioni, quante me ne prendi? 2022, lo vedete lì evidenziato, quanti reinsediamenti hanno accettato di fare i paesi ricchi? 114.000. 114.000 versus 1,5 milioni di richieste. E uno dice, vabbè, sarà stato un anno un po' sfigato, guardiamo gli anni precedenti, sempre dato delle Nazioni Unite. In rosso vedete il gradiente complessivo delle richieste, in blu scuro quelle effettivamente effettuate dai paesi. Questo perché lo faccio vedere? Perché vi fa capire l'ipocrisia di chi stigmatizza la famiglia affogata a Cutro dicendo: ma cosa ti sei messo in testa di partire da Smirne e affogare a Steccato di Cutro, no? Pagando migliaia di euro, ma perché? Irresponsabile. No? Poi uno vede questi dati, vede addirittura come la valvola è serrata anche nei reinsediamenti e capisce che la politica europea è questa, cioè non sei gradito, non ti voglio, farò di tutto affinché tu non venga. Ecco perché le persone in questi anni hanno dovuto seguire rotte sempre più pericolose. Questa è per arrivare all'inizio della rotta balcanica, per non parlare della rotta del Mediterraneo, sempre più pericolose, sempre più costose e sempre più fonte di morte. Tra gli ultimi dati
quello delle Nazioni Unite a livello di Organizzazione Internazionale delle Migrazioni. Questi li potete vedere, poi anche chi fosse interessato al libro, ovviamente massima disponibilità ad approfondire le fonti, ma l'OIM ha da qualche anno, dal 2014, dopo i fatti di Lampedusa, un portale che si chiama Missing Migrants, che misura morti e dispersi ufficiali lungo le rotte migratorie. Dal 2014, guardate che questo dato, poi purtroppo noi ci siamo abituati alle cifre delle morti e ormai non ci toccano più. Ma se noi guardiamo, vuol dire che in meno di 10 anni, dal 14 al 23, e il 23 siamo a metà, e non è ancora contato i fatti di Piros, nel Mediterraneo sono morte 27.047 persone al 14 giugno 2023. Quindi è come se, per dire due parole sul Mediterraneo, non dilungarmi oltre, ma rispetto alla polemica ONG, sbatti, è come se in un'autostrada dove in 10 anni ci sono stati 30.000 morti, le politiche dei governi europei fossero tutte orientate a criminalizzare le ambulanze. Il paragone non è forzato, è così. È così. Nel Mediterraneo questo è avvenuto e questo avviene nella indifferenza e nel silenzio totale. Concludo stavolta davvero, perché ho detto 20 volte, facendovi vedere altri due dati importanti. L'Ucraina. Ve lo faccio vedere perché poi abbiamo il dato del sì, ma quante persone sono entrate in Europa negli ultimi anni, perché questo è il succo. Allora, prima di arrivare a questa risposta, volevo ricordarvi che cosa è successo con l'Ucraina. Per fortuna, dico dal punto di vista della risposta europea in termini di protezione di chi fuggiva dal paese. Cioè, l'Ucraina rappresenta un po' il delitto perfetto, no? L'ossessione perfetta, cioè paese confinante dal quale escono in meno di 12 mesi, dati Frontex, 12 milioni di persone, ufficialmente. Di cui 7 milioni in Polonia. Conosciamo le politiche polacche in tema di migrazione. Immaginatevi un polacco se ci fossero arrivati 7 milioni di yemeniti, sarebbero morti tutti in infarto, d'accordo? Esatto. 7 milioni di ucraini in Polonia in meno di 12 mesi. Cosa fa l'Unione Europea in quel caso? Attiva per la prima volta dalla sua adozione che risaliva al 2001, una direttiva da 55 a livello di Consiglio europeo per attivare un dispositivo che si chiama protezione temporanea, che permette alle persone di scegliere in quale paese europeo beneficiare della protezione temporanea. Andiamolo a dire un afghano, no? Beh, guardate che sembra una battuta, ma è questo, Cioè, alla base anche dell'accordo tra i ministri degli interni di Lussemburgo di qualche giorno fa, c'è l'ossessione dei movimenti secondari, perché il principio cardine delle politiche europee è: arrivi in Italia, non ti muovi. Infatti non c'è nemmeno l'obbligo del ricollocamento. Arrivi in Grecia, non ti muovi. No, il movimento secondario, non puoi andare in un altro paese. Gli ucraini e le ucraine giustamente hanno potuto scegliere in quale paese andare, e faccio notare anche che hanno potuto, un permesso che ti dà la possibilità di lavorare, i bambini andare a scuola, rinnovabile di anno in anno fino a un massimo di 3, ma lo allungheranno naturalmente, e con la gratuità dei trasporti nel muoversi all'interno dell'Unione. Guardate che anche questo, per me che ci sono stato sulle rotte, è dirompente nei traffici delle persone. Pensate a dire a un afghano che è fermo in Bosnia che deve pagare 5.000 euro per andare in Croazia, solo per andare in Croazia, dire: se sei ucraino vai alla gratuità dei trasporti. Questo non è per creare stucchevoli contrapposizioni, non mi interessa, ma è per farvi capire che quando si vuole si può. Infatti, se voi andate a vedere questo dato con cui vi lascio, se lo trovo, allora in rosso vedete i migranti forzati nel mondo a metà del 2022, non è aggiornato alla fine, sappiamo che alla fine sono arrivati ai 108 milioni. Dati nazionalmente. In nero vedete gli attraversamenti irregolari delle frontiere europee negli stessi anni. Dati Frontex, che Frontex fa il giochino perché conta alcune volte 2 volte le persone, cioè se tu arrivi in Grecia, esci dalla Grecia, entri in Macedonia del Nord, vai in Serbia e ti ritrovi in Ungheria, Grecia e Ungheria sono paesi membri dell'Unione Europea, ti conto 2 volte, sono 2 attraversamenti irregolari. Quindi quei dati sono di gran lunga sovrastimati. Sappiamo
attraversamenti, per le ragioni che ho cercato di spiegarvi stamattina, forzatamente irregolari. Ma guardate il confronto, cioè il 2022, quando nel mondo c'erano 108 milioni di migranti forzati, dentro tutti i paesi dell'Unione, non dal Mediterraneo centrale in Sicilia a Pozzallo, ma in tutti i paesi dell'Unione Europea 27, gli attraversamenti irregolari misurati dall'agenzia Frontex sono stati 330.000, a dimostrazione che l'Europa coglie nessuno. L'Europa non si fa carico della catastrofe umanitaria che c'è fuori. E vedete che uno che è stato attento, diciamo, aspetta, e i 7 milioni di ucraini in Polonia, dove sono finiti qua dentro? Non ci sono, perché Frontex mica li ha misurati come migranti irregolari. A dimostrazione che è un'etichetta che viene apposta, non è una condizione in nuce di una persona. Nel momento in cui io decido che sei irregolare, ti chiamo irregolare. Nel momento in cui tu, giustamente, sei un migrante che sta fuggendo, mica ti misuro come un migrante, come un attraversamento irregolare, perché non hai il documento, non hai il visto. Ecco perché credo che le politiche europee di questi anni siano brutali, ed è il motivo per cui le abbiamo chiamate le scorte frontiere. Ma di fronte a tutto questo, di solito si alza la mano, lo dico per prevenirla, di solito uno dice sì, va bene, tutto quanto, però l'Italia è stata abbandonata in questi anni. Quante volte l'avete sentito? Confessate che al pranzo di Natale anche voi avete annuito, avete detto sì, effettivamente l'Europa si gira dall'altra parte e smollato un po' il parente. E invece no, perché i dati parlano chiaro e i dati vanno difesi, come le storie e le vite delle persone. Dati, Eurostat, domande di asilo in prima istanza presentate nei 27 paesi dell'Unione Europea dal 2013 al 2021. Sono proprio andato anche indietro di 10 anni. Queste sono tutte le domande presentate, dato Eurostat. Poi uno può non credere all'Eurostat e vabbè, andiamo su un piano diverso, d'accordo? Uno cosa si aspetta? Che tutte le domande di asilo, visto che tutti sono sbarcati in Italia perché sono convinti che tutti arrivino qui, uno dice le ha presentate tutte in Italia le asilo. E l'Europa matrigna che si è girata dall'altra parte mi abbandona e mi deride. No? Uno va a vedere e vede che in blu vi ho messo le domande di asilo presentate in prima istanza in Italia. Celeste quello. Celeste, scusate, celeste. In quello che io ritengo essere un verde, in verde ho messo la Grecia, in giallo ho messo la Francia, in rosso vedete la Germania. Morale, o poi c'è il viola che sono tutti gli altri paesi dell'Europa 27. Morale, queste sono le domande di asilo presentate in prima istanza tra 13 e 21, in celeste l'Italia, in viola tutti gli altri paesi. Ecco perché vediamo squadernata l'ipocrisia e anche l'insipienza di chi crede di andare ai vertici europei agitando il ditino e dicendo rivendicheremo perché noi abbiamo fatto e abbiamo dato. E purtroppo non lo fa solo questo governo. Sappiamo che è un racconto di più anni, pensiamo alla Libia, come citavo prima. Ecco perché un po' di sana informazione, sono felicissimo di questo incontro stamattina perché è un percorso lungo per riflettere su questi temi, non è che si trova la formula giusta, però è a ripartire dai dati di realtà che forse si possono anche cambiare le politiche di questi anni. Grazie. Io secondo che vi detto che facevi un passaggio sul nostro territorio. Io sono così felice per non vedere. No, forse non tutti sanno che neanche un più piccolo è in cantieri sul Canal Bianco in provincia di Rovigo ad Atria c'è un'azienda che si chiama Cantiere Navale Vittoria ed è l'azienda di cui abbiamo scritto tanto come altra economia, trovate anche dei passaggi nel libro, ed è l'azienda che si è occupata in questi anni, secondo il Ministero dell'Interno è un partner insostituibile nella costruzione delle motovedette che sono state cedute in questi anni dall'Italia alla Libia. Motovedette che talvolta abbiamo visto anche protagoniste di video grazie agli occhi delle organizzazioni non governative utilizzate dalle milizie libiche formate dall'Italia e dall'Europa in questi anni in pratiche totalmente ostili nei confronti dei soccorritori nonché dei naufraghi. Citavo il caso della Grecia perché Cantiere Navale Vittoria ha vinto anche in anni recenti un'importante commessa della Guardia Costiera Greca per la fornitura di mezzi anche alla Guardia Costiera Greca. Guardia Costiera Greca che
ancora prima dei fatti di Pilos, ricordo l'inchiesta del New York Times che ha dimostrato la metà di maggio di quest'anno, chi non ha visto il video di voi vi invito a vederlo, che ha mostrato video in alta risoluzione alla mano le pratiche delle guardie costiere greche, che prendono le persone con dei soggetti in passamontagna, le caricano sulle navi, le portano al largo delle coste turche e le lasciano andare alla deriva verso il paese. Questo è quello che accade, quindi credo che sia importante ricordare anche questo fatto territorialmente rilevante. Tra l'altro a febbraio mi sembra che proprio ad Adria è arrivato il ministro degli esteri italiano, doveva arrivare anche Piantedosi che poi non venne, con la ministra libica per festeggiare la consegna dei mezzi. Lui è stato sul ponte a manifestare, però non c'era mica tanta gente. Io sì, però. Giusto, grazie. Come navi costruite dai lavoratori in appalto bengalesi, pagati fuori regola, e con la convenzione con la Fincantieri, perché sappiamo che c'è l'invito di è proprio che la prossima volta che faremo una manifestazione sul ponte per protestare invitiamo Piantedosi. Veniamo tutti, prego. Allora, semplicemente per appunto dire che nel cantiere Vittoria, così come in tutti i cantieri che producono le navi e penso anche ai cantieri, quelle navi là sono poi costruite da lavoratori bengalesi, lavoratori pakistani, tutti in paga globale, tutti assolutamente fuori appunto regola, quindi anche questo è un dato. E il cantiere Vittoria, siccome che non ce la fa più per ridurre le navi, perché prende una grossa richiesta, si sta avvalendo della collaborazione con la Fincantieri e porta via anche i lavoratori degli appalti alla Fincantieri. Tanto bene. Se ci sono interventi, domande, Una domanda quindi qua perché stiamo registrando questa Una domanda rispetto agli ultimi due grafici. L'accordo di Dublino? Sì, no, nel senso che quello è uno delle favole che ogni tanto viene raccontata rispetto al fatto che noi ci dobbiamo caricare italiani poveri o comunque gli stati di primo ingresso si devono caricare le domande di accoglienza, eccetera, eccetera, eccetera. Dopo alla fine il grafico. E tutto sommato, come CGIL del Veneto, ma la CGIL in quanto tale è un osservatorio privilegiato per queste tematiche. Però prima Duccio parlava di informazione che non c'è, chiaramente, questo noi lo sappiamo, ma anche per noi, cioè, quelle cose che lei ha raccontato, in buona parte, io le conoscevo in buona parte, ma mi mancavano le ultime slide, per me sono state una rivelazione e quindi al di là ovviamente di leggere altra economia, no? Ma che io personalmente conoscevo, ma insomma magari nel corso delle giornate ti dimentichi che esiste anche questa realtà. La domanda è: la contronarrazione chi la svolge oltre a voi? Domanda curiosità perché è una riflessione che facevo, cioè esiste una statistica, dato che in qualche modo mette a confronto quanti soldi si spendono anche e soprattutto, anzi tutti, voglio dire, di tutti, voglio dire pubblici, per non affrontare il problema, perché in realtà, voglio dire, quando tu spendi quei soldi per non affrontare, quindi non ha nessuna, è a fondo perduto, anche volessimo fare un discorso bieco e cinico dal punto di vista strettamente economico, e quanto quella cifra, se utilizzata invece in termini
inclusivi, potrebbe in qualche modo in realtà risolvere il problema con tutte le complicazioni che dicevi tu, che lo risolvono, ma che genera automaticamente sviluppo anche rispetto alla discussione nel nostro paese. No, invece volevo fare un'osservazione che però in realtà probabilmente direi che interroga più noi che l'autore, cioè tornando alla questione dei cantieri navali Vittoria, c'è un aspetto che appunto interroga noi, e cioè i lavoratori sono mica venuti sul ponte a protestare contro la costruzione delle motovedette libiche o greche. E quindi sta a noi, e sta dentro anche la questione delle politiche industriali, trovare, costruire l'alternativa e spiegarle ai lavoratori l'alternativa, altrimenti queste due cose per quanto ci riguarda saranno in conflitto, cioè i lavoratori ti diranno sì, ma io costruendo quelle navi lì lavoro, e quindi dovremmo anche affrontare quella questione lì che, ripeto, interroga certamente più noi che non sicuramente l'autore. Però c'è anche questo approccio che è anche culturale nei confronti dei lavoratori, perché con i compagni della Fiamme Vigo ci siamo interrogati e non sono venuti, e spiegarglielo è complesso, fatemelo dire una battuta, anche sono tutti grandi e grossi, quindi quando vai in assemblea bisogna spiegarglielo bene. Grazie. Sono venuti quelli che potevano farlo, quelli assunti a tempo Quelli diretti, determinato. Una piccola considerazione, diceva che i ricchi si spostano oppure comprano, ma un fattore nuovo, cioè non direi nemmeno, ma che si comincia a notare più che altro nell'Africa subsahariana, i probabili futuri ingegneri o dottori dalle borse di studio offerte dalle università francesi verso i paesi africani, che si presentano adesso prima della maturità verso maggio. Stranamente si presentano tantissimi, li chiamano progetti per il futuro, e vedi tanti professori universitari nelle università che si cercano di accaparrarsi chi ha la maturità col 110 lode, eccetera, borse di studio offerte per materie molto selezionate. Non ti dicono che vogliono i dottori in scienze umanistiche, no, ingegneri, medici, elettronici, eccetera, quindi mestieri ben selezionati, cercando di tirarsi su. Quindi poi dopo sicuramente con la laurea e col dottorato non pensi di tornare su, no? Quindi c'è anche quel percorso lì che va studiato, cioè già povera ma la impoverisce ancora di più prendendo i suoi materie prime è brutto, ma le sue menti future pregiate, diciamo così. Quindi è anche questo un brutto, che poi per fortuna sta nascendo una coscienza di classe, si direbbe una volta, ma coscienza del ritorno verso il paese d'origine, che tanta gente, anche dopo studi di alto livello, cerca di tornare, incontrando difficoltà che nascono in giro, rete di gente che ti aiutano, ti dico effettivamente il ritorno può essere difficile perché non pensi di vivere a Bordeaux, a Parigi, come pensi di vivere a Dakar, ma col tempo ci si sta costruendo quella comunità lì che aiuta anche i ragazzi che arrivano, studiano, di cercare a tornare, perché è possibile farsi una vita molto dignitosa, molto ben fatta nel tuo paese. Anche questo fatto che sta venendo fuori, e noi per conto nostro all'Università di Verona ogni tanto ci troviamo con gli studenti e ne parliamo, la mentalità sta venendo fuori, quindi cerchiamo proprio di ampliarla il massimo possibile. Grazie per gli interventi, per le domande. Allora, regolamento di Dublino, tema complessissimo, e in questi pochi minuti mi limito a dire che in un libro che abbiamo pubblicato nel 2018, la professoressa di diritto dell'Unione Europea, Chiara Favilli, che insegna all'Università di Firenze, utilizzò un'espressione felice che era che il regolamento di Dublino è il paziente affetto da comorbidità. Cioè, per esprimere che cosa? Che questo schema
per il quale, ora semplificando, perché anche il regolamento di Dublino ha al proprio interno delle clausole potenzialmente attivabili per superare il dogma che viene presentato, però restando nello schema generale del meccanismo per cui il paese di primo arrivo è il paese deputato all'esame della domanda di protezione eventualmente presentata, ha mostrato in questi anni tutta la sua, come dire, il suo essere feticcio, perché per i dati che vi facevo vedere prima, no, se davvero ci fosse stato questo insopportabile regolamento di Dublino che penalizza i paesi alla frontiera, obbligandoli a tenere le persone, mentre quelli che stanno nel cuore dell'Europa ridacchiano e non si fanno carico degli oneri, a ragion veduta e a numeri sotto mano, vedete che non è proprio così la storia. La storia com'è? Che le politiche europee hanno tentato in questi anni di sostanzialmente puntare su esternalizzazione delle frontiere, prima gamba della strategia che raccontiamo nel libro Respinti. Turchia, Libia, sono stato in Niger all'inizio del 2021, quindi per dirvi anche come l'esternalizzazione arriva anche apparentemente molto lontano dai confini europei, Tunisia, sotto i nostri occhi in questi giorni, d'accordo? Quindi esternalizzazione delle frontiere per impedire alle persone di arrivare. E considerate, e qui sta l'ipocrisia secondo me insopportabile di alcuni comunicati stampa in vista del 20 giugno sui rifugiati, violando, scusate, sto prendendo idee subordinate ma cerco di avere una coerenza, l'esternalizzazione e secondo me stride l'ipocrisia di questi giorni del 20 giugno, viola che cosa? Viola l'essenza del diritto d'asilo, che è fondamentalmente un diritto d'accesso. Cioè, se io non posso accedere, come faccio ad esercitare il diritto d'asilo? E se le tue politiche per arrivare anche alla domanda sulle risorse sono tutte orientate, quando dico orientate significa metto i soldi su pagare il governo nigerino affinché adotti una legge nel 2015 che dichiari illegale la migrazione non regolare in un paese che storicamente, anche per ragioni di rotte carovaniere, è sempre stato un paese permeato e attraversato. Pago i libici con laute forniture che hanno anche interessato il territorio di Rovigo, con motovedette, con equipaggiamenti che cosa. Pago 115 milioni di euro della Commissione europea per dichiarare lo stato di emergenza lungo una fascia confiniera di 3 km tra Polonia e Bielorussia all'epoca della presunta invasione di 25.000 disperati yemeniti, camerunensi, siriani in fuga dal paese che erano legati a Minsk, eccetera, eccetera. Lì metto le politiche, io sto violando la possibilità a una persona di presentarsi fisicamente e dire voglio che venga esaminata la mia domanda di protezione, quindi attivare la direttiva procedure. Lo schema che si è immaginato il Regno Unito è lo schema verso il quale stiamo andando anche noi. Cioè ti prendo, ti deporto in Ruanda perché Ruanda è un paese sicuro che può esaminare la tua domanda al posto mio. Noi vogliamo fare esattamente la stessa cosa. Ci vergogniamo un po' di dire li portiamo in Ruanda, ma guardate, io vi invito, arrivo al regolamento di Dublino, vi invito a leggervi i 2 documenti frutto dell'accordo tra i ministri degli interni a Lussemburgo qualche giorno fa. Li trovate in rete anche tradotti in italiano. 148 pagine, 173 pagine. Di buzzo buono ci si mette. Voi lì vedete dove stiamo andando. Cioè, procedure accelerate alla frontiera, detenzione amministrativa in hotspot e sovrapposizione tra la identificazione e la presentazione della domanda, con procedure cosiddette accelerate, che è un po' una neolingua orwelliana per dire sommarie, no? Procedure accelerate, e addirittura una valutazione omnicomprensiva a seconda della nazionalità della persona. Cioè, se tu sei ivoriano e arrivi, siccome a tutti gli ivoriani mediamente viene riconosciuta la protezione al di sotto del 20% dei casi, siccome tu fai parte di questa categoria, seguirai una procedura determinata, ignorando il caso specifico, che è un'altra caratteristica peculiare del diritto d'asilo. Cioè, ogni caso è un caso suo. Ma invece noi andiamo dentro così. Naturalmente stamattina stiamo parlando tanto di diritto d'asilo, ma il tema generale che volevo significare prima era la libertà di movimento, che viene un po' prima. Quindi il regolamento di Dublino c'è, ma potremmo dire che talvolta non c'è. E poi uno si chiede, ma come hanno fatto allora le persone? Cioè le persone non sono sbarcate in Italia, i numeri sono falsi? No, le persone sono sbarcate in Italia. Poi in questi anni
per ragioni note e sotto i nostri occhi, le persone sono state fatte, no? Ma non dico neanche passare, perché sembra italiani brava gente, no? Gli abbiamo detto, ma sì, dai. No, sono state abbandonate per strada, in giro, confidando che si sarebbero date la macchina, che se ne sarebbero andate da sole. Ma non è che li abbiamo assistiti, coperti, no, io parlo del Delta e naturalmente le persone in accoglienza, che quelle naturalmente ci sono, non è che sono sparite. Quindi il regolamento di Dublino è una grande finzione, serve nel surreale dibattito per cui l'Italia sarebbe la vessata del regolamento di Dublino, che non è così, serve alla Grecia per fare la vessata del regolamento di Dublino, che non è così. Considerate che Ursula von der Leyen ha definito la Grecia lo scudo d'Europa qualche mese fa, cioè per capire in che dinamica siamo. Il regolamento di Dublino naturalmente non è stato assolutamente messo in discussione dalla proposta licenziata dai ministri, a dimostrazione che il problema vero non è quello. Il problema vero, oggetto delle politiche europee, è rendere legge le prassi illegittime che abbiamo messo in campo in questi anni. Quindi respingimenti, procedure sommarie, detenzione amministrativa, ostacoli alle frontiere e questo tipo di approccio. Controinformazione, che a me piace chiamare informazione, non saprei rispondere, nel senso che noi non siamo ovviamente gli unici. Ricordo con dolore, ma da un certo punto di vista anche passione, quello che è accaduto a Cutro. Cioè, se ricordate, a Cutro per un momento quasi un battito d'ali, ma a un certo punto abbiamo visto come può funzionare quando l'informazione mette sotto i governanti, quando l'informazione non si accontenta della versione del comunicato stampa della Guardia di Finanza che diceva le motovedette sono andate ma c'era tutto tempo, sono tornate, non ci si accontentava dei comunicati spicanti della Guardia Costiera, tantomeno di Frontex. Cioè per un periodo, dal mio punto di vista, troppo limitato, però anche gli organi di informazione mainstream hanno messo sotto il governo. La ricordate tutti la conferenza stampa del governo nell'ombra, tra l'altro, con quell'eroico cronista calabrese che ricordava alla Presidente del Consiglio la differenza tra acque territoriali e acque internazionali, perché non avevamo contezza neanche di quello. D'accordo? Recuperatevi la scena. Quindi cioè, sarebbe facile per me dire siamo gli unici, non ne parla nessuno, non è vero. C'è, ma non è dal mio punto di vista sufficientemente problematizzato. Cioè il tema ci si sofferma molto sull'evento, no? Traumatico, spot, che colpisce, ma si perde spesso la visione d'insieme che è quella che ho cercato di restituire questa mattina. E soprattutto poi anche di lungo periodo, perché inevitabilmente è recuperando i pezzettini precedenti che uno capisce come si parla per Pilos. E uno capisce perché è insopportabile la questione degli scafisti, ad esempio, quando uno non conosce il tema e non sa e non si è letto le testimonianze che gli operatori delle organizzazioni governative portano da anni di gente che è stata costretta. Non sto dicendo che tutti gli scafisti sono costretti, ma nella stragrande maggioranza dei casi le testimonianze ci dicono che, e non a caso i processi finiscono in nulla, le persone sono prevalentemente ricattate e costrette a guidare le imbarcazioni. Riccardo Gatti, che ha fatto per anni il capomissione della Open Arms e adesso guida la Giovanez di Medici Senza Frontiere, ricorda di casi di partiti dalla Libia in cui il fratello ha visto fucilare il fratello perché si era rifiutato di guidare la nave e ha guidato lui la nave, magari poi è finito pure sotto il processo in Italia perché ha accusato di essere scafista. E dopo i fatti di Cutro abbiamo visto la risposta dell'esecutivo qual è stata, cioè nominare un decreto il 20 convertito con la legge 50, decreto Cutro, che ha alzato di un anno la pena edittale dei cosiddetti scafisti, e io immagino gli eserciti di scafisti che hanno detto ah no, c'è un anno in più, no, e poi a contare i 30 anni in caso di morte, e è intervenuta sul tema che veniva anche richiamato prima della cosiddetta eliminazione della protezione speciale, e non mi stancherò mai di dirlo perché questo dimostra a proposito di dove si vogliono mettere le risorse, dove si vuole andare, e anche una certa premeditazione nell'approccio politico. Con il decreto cosiddetto Cutro cosa si è fatto? Si è detto nel campo dell'accoglienza che i richiedenti asilo da oggi
non potranno più accedere al sistema di asilo e integrazione SAI, il SPRAR, per un breve periodo si proibi dopo i decreti Salvini. I richiedenti asilo quindi basta nell'accoglienza diffusa sui territori, che sapete essere una quota minoritaria delle persone complessivamente in accoglienza, e addirittura nei centri di accoglienza straordinaria prefettizi hanno tolto l'obbligatorietà dell'orientamento legale, del supporto psicologico e dell'insegnamento della lingua italiana, a conferma che non te ne frega niente e che il messaggio è quello di una società ostile, cioè non ti voglio, sei qui e sei sgradito, con la nuova irregolarizzazione di decine di migliaia di persone con l'intervento sulla protezione speciale e nel suo guastare. Dico una cosa sulle risorse perché è difficile essere, cioè non c'è il dato, come dire, partita di bilancio forniture alle milizie libiche, partita di bilancio accoglienza e integrazione, d'accordo? È un po' più complesso, ma certamente basti guardare il bilancio di Frontex, citavo prima, a fronte di 1 messo in accoglienza e integrazione, 100 è stato messo sulle frontiere in questi anni a livello europeo, in termini generali per capirci, però un elemento che volevo darvi anche un po' per resistere ai dibattiti su questi temi è perché di solito salta fuori il pragmatico al quale non gliene frega niente dei diritti umani, ciao, chi se ne frega. Non gliene frega niente delle ragioni storiche, delle complessità, gliene frega solo del proprio orticello e non mi devi eccessivamente rompere. C'è però un piccolo problema relativamente al decreto Cutro e all'ennesimo intervento pasticciato e velenoso nel campo del diritto dell'immigrazione e che riguarda il tema del contenzioso in tribunale. Poi voi per il lavoro che fate lo sapete bene cosa vuol dire andare in tribunale a rivendicare e aspettare i tempi della giustizia. Ma il presidente della Corte d'Appello di Milano, Giuseppe Ondei, all'inizio di quest'anno, all'inaugurazione dell'anno giudiziario, io vi invito a recuperare la sua relazione, perché non è certo tacciabile di essere, non so se è iscritto alla CGIL, non lo so, però come iscritto alla CGIL, esatto, le fu toghe rosse, no? Cosa dice il presidente della Corte d'Appello di Milano? Dice abbiamo un grosso problema e uno dice no? Hai troppi processi per evasione fiscale, hai troppi processi per corruzione, 1/4 del contenzioso ultratriennale al Tribunale di Milano deriva dalla sezione specializzata nel campo dell'immigrazione. Perché? Perché la legislazione che abbiamo in Italia, frutto di un intervento propagandistico al mese, ha prodotto un delirio interpretativo per cui gli avvocati legittimamente la difendono fino in fondo e siamo un paese dove non è che ci sono gli eserciti di avvocati che vogliono difendere il cliente, no? Possiamo dircelo, d'accordo? Sulla protezione speciale andrà così, perché la protezione speciale non è che è stata eliminata, hanno semplicemente guastato i requisiti per poterla richiedere nel tentativo di interrompere quella che era diventata una sanatoria permanente di fatto che permetteva a persone che erano in Italia da 30 anni di emergere e di non aspettare l'ennesima sanatoria truffa, tipo le recenti che abbiamo avuto nel nostro paese. Quindi questo contenzioso produce dei danni e il Presidente della Corte d'Appello di Milano dice guardate che con questi livelli di contenzioso noi mettiamo a rischio i target che ci siamo prefissati con il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. Altro tema in queste settimane delicato, no? Quindi capite, è come se ci fosse, quindi anche, come dire, suggerimento per il pragmatico, occhio, perché sta cosa riguarda anche la tua causa civile del Benga perché il vicino ti entra nel cortile con il ramo. Il giudice si firmerà tra 8 anni perché gli amici tuoi che da 10 anni fanno leggi guastate sull'immigrazione producono un contenzioso allucinante che non solo danneggia le persone interessate ma danneggia il paese intero. Su Rovigo le chiedo di scambiarci i contatti, non per accompagnarla con gli armati, ma perché mi interessa molto e su Cantiere Navale ho scritto tanto, quindi mi interessa il tema che sollevavate. E invece sull'ultimo intervento, che credo che sia molto interessante, ora non c'è il tempo, ma il tema dell'estrattivismo professionale da un lato, cioè di professionalità, di competenze, sia un tema gigantesco che si porta dietro l'approccio anche coloniale che i paesi europei hanno verso quello che per loro era un precedente produttivo di risorse e niente più. Cito, oltre al caso che faceva, quindi delle migliori competenze di fatto portate via,
Cito da un lato, vi invito a guardare l'annuario statistico del Ministero degli Esteri, che viene pubblicato ogni anno, pubblicano la presenza degli istituti italiani di cultura in giro per il mondo. Quante volte avete sentito anche nei dibattiti, no? Questi vengono qua, devono imparare l'italiano, devono formarsi, i nostri valori, i nostri costumi. Gli istituti italiani di cultura, che erano un patrimonio una volta anche dal punto di vista diplomatico e culturale negli altri paesi, sono istituti dove una persona, volendo, anche stando in questo racconto un po' farsesco, può andare, recarsi in un paese terzo, dalla Nigeria in giù, e ad esempio imparare la lingua, imparano in un disegno migratorio che sulla carta dovrebbe essere coerente, cioè mi preparo e poi parto. Se voi andate a vedere l'annuario statistico del Ministero degli Esteri, gli istituti di cultura negli ultimi 15 anni sono diminuiti, a dimostrazione della ipocrisia rispetto a questo tema. L'ultimissimo dato sull'estrattivismo che mi interessa molto, oltre a quello che diceva lei, è quello fiscale. Fiscale. Perché quante volte avete sentito in queste settimane il piano Mattei, che una volta era il piano Marshall, perché anche qua diciamo le stesse cose da 30 anni. Poi siccome adesso c'è l'approccio nazionalista, Marshall faceva brutto, ed è il piano Mattei. No, noi su Alta Economia di questo numero di giugno abbiamo raccontato di un rapporto pubblicato da un centro di ricerca indipendente olandese che si chiama SOMO sugli accordi fiscali iniqui che colpiscono e danneggiano l'erario del Mozambico, che è un paese strategico in termini di estrazione di gas naturale liquefatto, dove opera anche la nostra carissima Eni, di cui siamo i soci di maggioranza con la Cassa Depositi e Prestiti con il Ministero dell'Economia. A proposito di piano Mattei, viene fuori che l'erario mozambicano ha perso solo nel 2021 310 milioni di euro che sono stati spostati dal Mozambico negli Emirati Arabi Uniti e nelle Mauritius, accordi che agisce anche Eni. Questo a proposito di piano Mattei. E l'altra cosa in tema fiscale, vi invito a seguire il lavoro che fa Tax Justice Network, che è una rete che quest'anno fa 20 anni, che si occupa di giustizia fiscale e di politiche in tema di tassazione, e che ricorda come nel continente africano ogni anno, per via delle politiche fiscali infedeli, in particolare delle grandi multinazionali occidentali, ogni anno, e qui mi spiace che sia andato via perché era una parziale risposta alla sua domanda, ma poi le ascoltate, ogni anno l'Africa perde flussi finanziari illeciti, cioè soldi che dovrebbero rimanere nel continente ma escono diretti principalmente verso i paradisi fiscali e quindi verso il Delaware negli Stati Uniti, verso l'Irlanda, verso l'Olanda, verso le Cayman, verso le isole britanniche vergini, eccetera, eccetera, perdono 89 miliardi di dollari ogni anno, pari al 3,7% del prodotto interno lordo di tutto il continente africano, più di tutti i fondi per la cooperazione internazionale che i paesi ricchi mettono sull'Africa. Ecco dimostrato anche sotto questo aspetto lo squilibrio, no, tra chi dice aiutiamoli a casa loro, che in realtà sta ipotecando il futuro di quel continente, raccontandosi di essere invaso quando non è così. Davvero Duccio per il suo intervento, credo e mi auguro, insomma, noi scriveremo i tuoi riferimenti e spero, insomma, che sarai contattato da molte delle nostre strutture e noi ora riprendiamo, diciamo, i nostri lavori ordinari, chiamiamoli così, ma come ho detto all'inizio,